Subito Zelante e folgorante Una figata Ok, posso salire di un grado Di un grado, di un punto qua Vedete, ho praticamente messo la resistenza al massimo qui Mi serve Ok Siamo tornati qui Trovo la missione di Santa Maria La casa del Signore Oddio, guardate questa, guarda Pronta Ah, non me ne chiedi più Mica, alleluia Questa mi dà un premio L'arpione implacabile, ma che Oh, le ho dato tutto Ti do due minuti Ok Riscutti la tua ricomp... Mica, davvero, l'ha fatto subito Ma che mini esplosiva Perfetto Saliamo ancora di livello Oddio Cristo Ehm Bene, allora Il laboratorio segreto è qui Cioè il laboratorio, oddio Trova la missione di Santa Maria È qui Che dobbiamo andare adesso Però Come cazzo ci arriva? Ne sono ancora andato lì, mi sa Anzi sì, ci sono andato Qui c'è il viaggio veloce Che era in mezzo a quelle casette Quindi da lì ci possiamo arrivare volendo Ok Ok, siamo tornati Nella zona giusta dovremmo essere Invece no No, in realtà sì Però Dobbiamo fare un altro giretto Ma Tanto che siccome c'è la barca qui Io ci arrivo Più o meno in poco tempo Quindi Sì Ce la facciamo Come insegniamo Cosa da raccogliere Dovrei fermarli Purtroppo bello No, eh Cioè, no Veramente Questa stronza di merda Con un cardalo Quelle che arriva così Cioè, neanche i lottatori di MMA Sono Di questo calibro Becilli di merda Ah, ci buono in scatola Devo raccogliere Ma davvero anche un po' con la ritardata Che palla Oh, Gesù Ma guarda qui Megan Eh, Megan però Vabbè, ti posso aiutare Che cazzo Marca troia Di nuovo? Di affetto alla vita Pezzi di merda No Non mi hanno fatto paura Minchia Oh Questa cosa è di lanciare Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa La peccola Subito Eh Ok, la strada è da quella parte Il cielo praticamente è davanti Quindi, ciao Ah, incredibile Realmente incredibile Questa è l'entranza Sto cercando Ok Lui è uscito L'edificio della missione Ma non è male che l'audio manchi Molto impressionante A volte si sente l'audio Altre volte no Aspetta Tipo Oh, allora non si sente l'audio Non capisco perché Stupenda sta cosa Guardala Io pensavo di dar fuoco Picchio pezzo di merda Non sento l'audio Cioè sento solo rumori Di una porta Che viene colpita E basta Ah, che bello, eh Oh, minca Scallo Là, qua si risente l'audio Qua si risente l'audio Cioè Cioè, guarda Lo schifo Questi pezzi Di raccagna E' vaffanculo Oh, ma Ora mi ha rotto le palle Ancora Ho colpito lui Pezzo di idiota Pezzo di idiota Ancora tu, eh Madonna Oh, no Carottura di balle Ok, ci siamo Di nuovo Ehm Ah, tengo questo Quello che fa più danni Ehm, guarda Ecco Puttana la troia Che due coglioni, oh Ma Ma perché sembra un anno Che ho affrontato a loro Oddio Questo qua Aspetta un attimo Questo è bello fortino Ero di utilizzare L'arvione Oh, 200 Solo così Ma serio Dai, minca Scalloni Mica Ci mancava Quello rompicoglioni Così, eh Mancato Vaffanculo Guarda Che due palle giganti Dio Mi comodo di fare così Saltare da una parte all'altra Oh, Gisio No, sali qua Guardalo che era incoglionito C'è, ma vi pare normale Una cosa del genere Quanto è il danno che mi fa Figlio di una gran troia La guarda C'è Normalissimo Si metto a questo Dirirlo Dirirlo leaking Mi ha fatto un cazzo Lo sto coglione Porca troia No Puttana tua mamma troia Smerdata dalla zia Oh mica No ho preso un altro di Cioè guarda il nervoso Ma perdo soldi ogni volta Porca puttana Cioè è troppo forte Mi capito l'onetevi a fianco Guardalo Ma come cazzo fa a competere con uno del genere Una cazzo di bestia Porca droie Porca puttana Tua mamma merda Recupera la merda Ristomina Oddio Piano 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 Oh Mancato e va bene dai E' fantastico giocare come si come dei coglioni eh Non ce la faccio Vai e fanculo Che gran puttana Cioè Minchia oh Si è meno comodo di girarmi attorno eh Eh guarda infatti Vinto proprio Sì sì Dai Minchia sei morto Minchia ce l'ho fatta Non ci credo Ma porca droia Guarda la vita In zero Porca puttana Che cazzo di parto era Dio cristo Perché sembro Sembro inginocchiato Quanto ho di altezza Un metro e quaranta Cioè Cazzo di nano Vabbè Adesso è kit Wow eh Adesso mi serviva Ma capite Perché ci ho perso anni di vita Minchia la pistola Su Aspetta che per te è una bella sorpresa Vieni un po' più avanti Bravo Coglione Minchia pensavo di aver perso l'arma in realtà No non ci credo Io mi sono rincoglionito per nulla Cioè guarda le robe che c'erano per combatterlo Non ce la posso fare Non ce la posso Minchia ma ho capito Mi seguivano lì Cioè c'erano gli zombie Quello lì sbucato dal nulla Che cazzo ne sapevo E tutto questo schifo Guarda Vabbè Oh no Oh no Got eyes on a door Found some stairs Think they lead down into a crib We're here to protect these people Not murder them Is it accessible? I told Colonel Ormsby Unless you have some diving gear The answer is no Completely flooded Innocent civilians All right Stay there We're on our way down Maybe traffic are coming out Maybe traffic are coming out Roger that And my men and I will be charged with desertion And arrested as traitors Come on God damn it Jesus that was close You good? Okay Trevor Get us out of here God only knows what's down there We need to be ready Okay Toff Madonna Che palle Perché parlo tutti assieme Porca merda Ok Ok Vediamo di Continua la missione Aspetta Fai a fare i gonzo Fai vedere questa merda Cosa mi vende Minchia cagata Praticamente Appeso d'olo Ma Ficcatele nella Udda No Tu sei fuori Come over here We're not going anywhere Till that water is dealt with I need a pump Can't keep this up Before we left I talked to an old man From Hawaii He worked in these tunnels When the Aussies were here And he said there's still equipment In a workroom Not far from here There should be a pump In there Can you bring it back? Come over here Come over here Once you bring the pump I'll take care of this water Ok Cosa fa I pumpi l'acqua Guarda dove cazzo è Porco mondo Porco il mondo di idiota schifoso Ma poi qui c'è lo spostamento Ah no Non è lo spostamento rapido Qua non ci sono Vedi qua c'è Ma io non mi ricordo di averlo mai attivato qui Ma forse si Guarda qui Questo Il cretino è rimasto ancora qua E vuole ancora antidolorifici Glorifici Ma vai affanculo Andiamo qui Andiamo a vedere così mi da punti Passa di livello Vai affanculo Non ne ho altro Scroccone bastardo Ok a quanto pare ce l'avevo lo spostamento Andiamo a rapido La madonna Ma proviamo a lasciarti in ciega Ma Ah Ah Minchia un colpo Parco Ci proviamola Forse la sua fortuna Però minchia due colpi e ciao Levo un botto però di energia Infatti Si chiama ascia debilitante Non lo scник Tanto A te Se il recolo bene ce lo posso fare Mm. Ma perché qui c'è cibo per quella merdosa no Così evitiamo C'è il cibo perché la merdosa glielo porto Così lo smette di rompere Oh merda Guarda tua mamma cagna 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 Ok basta cazzeggiare andiamo a cercare la merda di pompa Che è qui Insomma qui la situazione non è delle più rose Vedo il cretino di sopra Si farà subito un bel viaggetto E poi Questo ce ne possiamo occupare tranquillamente Così Aspetta Ti è piaciuto? Ti è piaciuto vero ciccione Oh Gesù mi sta arrivando un altro Lancio questo Uff Ah beh lui ci passa in mezzo Ci fosse stato io ma avrebbe lanciato via Vabbè mio Vedetemi tutto Questa roba mia Ok molto mi serviranno Ecco Idiota Stai giù Torri ma è giù Ok Oh merda Che cazzo è successo? Perché ho subito così tanto danno? Tiè Stesso Ma non mi è dato nulla manco soldi Dovano essere scontati come minimo Ok qua devo trovare la pompa Qua mi fa entrare Qui Oh gaga Ok steso Minghia Aspetta C'è un motivo del perché è fatto così O forse sono io fuori di testa Piano Aspetta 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 Il kit non lo uso Non me ne frega niente Lo lascio per i Che a me mi ricordano il primo di The Rising Di The Rising Cazzo Di Dead Island Deve avevo un botto di kit Cioè ne facevo proprio collezione Forse era Dying Light Forse era Dying Light Sapete Se che era più Dying Light Oh aspetta un attimo Ci possiamo ricavare qualcosa di intelligente Cazzo succede No Aspetta In giù Ci sta mandando a fuoco io Ma che è Ok dovrebbero cuocere bene bene E morire Ma potrebbero stupirmi Non farsi niente di danni Sono ancora vivi Ci sono ancora vivi Stavolta mi sa che siamo ben cotti Cattura media Ci sono suicida anche Ok Però è dentro la guardia Da casa Ok ben cotti Li ho ordinati ben cotti Fanculo Certo come no Vorresti da sorti Ho fatto qua L'affanculo Aspetta che lì Ma dove è quello Eh Trevor Ho trovato la pump Aspetta Bella lì E' questo qua Madonna Mila Ho un colpo E mi allontano Oddio Spettacolare Critico Critico La guardia è lentissimo Recuperla stamina No No Doppio combo No Tripla quadrupla Uh ciao braccio Ti serviva stronzo Mi staco Mi staco anche l'altro Cosa mi fai Mi detestate Stronzo Guardalo Uff Ciao testa Esecuzione proprio perfetta Guardalo Guardalo Cagheggio Queste sono le mie cose Uff Andata più che bene Tante belle cosine Tutte mie Tanti dindini Mi Pezzo di metallo Undici dollari Cavo Piano Buon calmo Emissioni Chiodi Bulloni Vabbè Queste cose di ricambio Non lo so Coltello Di canna Cos'è sta roba No ma se io me la devo portare dietro così Siamo in affari Cioè spiegami sta roba come la dovrei portare Come la sto tenendo Come cazzo La sto tenendo Cioè la devo portare così Madonna no Grande Genio proprio Un genio Un genio proprio del male Testa di cazzo di merda Spero Io spero Me la faccia caricare sulla barca Altrimenti mi impicco Oh bene Problema ma da qui Come ci arrivo poi Ok ci siamo Grazie mille Signori e signori Andate un'affanculo Ok dai Ok fai vedere un attimo Salva tutti No me la fai un cazzo Oddio aspettate Perché tanto se l'ho salvato Tanto vale che Mi faccio i punti Grazie grazie ti do il culo Questo devo sentire Questo è per te Non è molto Ma è tutto Che ho al momento Pensavo E' tutto E' tutto E' tutto E' tutto La realtà che le facce Sono tutte uguali Solo che cambia Oh merda Aspetta Cosa che mi hai dato Ah soldi 3.150 dollari Porca puttana Mi inculo Arrati coglioni Cosa riesco a investire A sta merda Catroia Che arrati coglioni Sta qui Continua a urlare Che fastidiosa Tra furla adesso Stronza Un tizio qui Mi hai chiesto aiuto Altri punti freschi Vabbè Insomma Mi sono piaciuto Di vesti Farci un cibo Al me Ok Trafazza il combustibile Amica Nacca il cibo Scusa un attimo Dimmi balla Ma scusa C'è un altro Allè Bene Che vuoi Ma ne ho Mi sono combustibile Sì Tranquillo Che adesso Guarda Non vedo proprio Loro Testa di minchia Scusa ma da qui No Da qui Tecnicamente Dovrei continuare A piedi Ok In realtà Non ho Oddio Ah non mi sono fatto Dango Non ho faticato più di tanto Per arrivare fin qui Perché alla fine Ho messo tutto Nella macchina E poi Sono arrivato Ma Pensavo fosse molto più complicato Molto molto più complicato In realtà No Tra maledettissima pompa Devastante pugnale scozzese Che figata è Ok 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 Facciamo la missione Di questo cretino Praticamente Vuole che gli riempiamo La tannica di benzina Problema Porca Porca Cialaccia Cialaccia La merda Che dobbiamo passare In mezzo agli zombie Non possiamo saltare Guarda la vita che vola Che poi minchia Una tannica di benzina vuota Capito Non riesce a portare Un po' più di velocità No Mincula Mamma Lua troia E vaffanculo Cioè Persi 1271 dollari Puttana La Eva Puttana Tua mamma Minchia Pezza di merda Che rompimento Di coglioni Che sono C'è una macchina Qua in zero Mi avrebbe fatto Molto più comodo Sinceramente Ma no No Meglio di no Sono stupida Le macchine Perché averle Certo Guarda Vabbè Ricaricare Ti spacco La zia Troia Tua mamma Bastarda Va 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 Le vostre Mammine Ok Sono arrivato Praticamente Alla zona Quero posso fare Il pieno Porca puttana Cioè guardate Gli zombie Quanti sono puttana Me ne sto portando Anche dietro Cioè sono Cazzone Che odiosi Cazzo Che stai giù Brutta puttana Stai giù come la troia Questo si è Da Ah che bene Per andare la scossa Vabbè Non è che gli ho fatto Chissà cosa Mi aspettavo qualcosina Di più Oh Ha roto la minchia Cominamente si avvicina Brucia anche me Guarda Guarda Di sti Stronzi Vai a cagare Tua mamma merda Ovviamente c'aveva il contello Cazzo Ti urli Bastarda Uh quanto fa danno La scossa Minchia Che rottura Di Coglione Vai a cagare Merdaccia 1685 dollari Che ho perso Praticamente Aspetta che mi devo Sparare la tannica Di benzina Ci provare Madonna To Si vive L'ho ucciso Fine E' controllato Dove si Dove entro Scusa Vada qui Oh Christ Thank you Ah Si sa mai Ok ora Io riporto La tannica Con la testa Di minchia Ah Niente Ma tu mi prendi Per il culo Ma tu mi prendi Per il culo Cioè io devo portare La tannica In culo Alla troia Cioè guarda dove Dovrei portare la tannica Cioè Guarda dove cazzo Devo portare Una merda Di tannica Andatemi Andatemi la fare In culo Stronzi Ma come mi investo Merde Cucchiatemi la minchia Eh guarda Sì sì Ho proprio paura Guarda di voi Stronzi Tiè Investo tutti Ma che bello Uh Vanno questo bel rumolino Vanno gli schiacci Chi è Uh che bello Ho beccato un'altra In realtà possiamo fare anche abbastanza In fretta Perché la cosa della benzina È davanti Cioè è lì Praticamente Perché c'è tipo Si chiude Mi sa la strada Non possiamo più passare Credo Aspetta Non so se questa è la strada giusta Mi sembra di sci Che adesso sono fastidiosi Gli zombie Madonna Un fastidio Che non vi dico Ecco vedi Infatti questo Stavo dicendo Però va bene Qui Indivinate chi c'è Lì Catraia Che strano Vero Quello di alto livello Che cacala minchia Manchiette me lo do Sparare Ciao braccio Minchia Ok Se gli devo anche Un'altra roba Uff Ciao No davvero L'ho tagliato Sembra di sì Ah mi incullo Minchia Stronsa la mamma Ok Ma che cagare Ma che rompono i coglioni eh Cosa è muro esistono di più Prima era un colpo No aspetta Molta calmina Respiro Boom Guardate che ha ne sento uno Eh infatti L'ho dito Non tradisce La mamma di questi sì Però Di Oh Rampi i coglioni eh Sentite la testa Clop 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 Carcamera Oh se è qui Mi incazzo male Guarda me le ste stronzate Perché mi incazzo male Ho tutto Pensavo Mi sta Incazzando male Anche poi dobbiamo tornare da quel francese a mangiare ranocchie Gli diamo la tannica Poi lo mandiamo a fanculo Spero ne sia valse la pena Dunque perché sono al prossimo livello Praticamente Sono arrivato al prossimo livello Quindi Che cazzo si passa Aspetta Allora Tola la tua schifosa tannica di merda Caga Caga Mi è preso per il culo C'è C'è Mi è preso per il culo Che cazzo mi sono andato a prenderla Figlio di una gran troia Scusa la musica Tu moron Scusa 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 Oh cazzo L'ha preso D'aria Tipo Ah Scusa Scusa Di coglione Pezzo di merda Spacco La faccia Muoricci Lì dentro Pezzo di merda Se mi danno la possibilità di uscire Lo ammazzo Coglione Cos'è esci? Scusa Scusa Si sembra che mi sono ammazzato Scusa L'ultimo ragazzo Tu fai solo Potrebbe Non solo prenderlo in un'altra forma Scusa Dopo quello che ti ha fatto Credo che Devo Un discount Ok ok Ti riceverai La metà Il prezzo Regolare Guarda Attorno a dove? Scusa Ma che cosa è in vendita? Ah beh Questo per lui È metà del prezzo La metà Questa è la metà Sei serio? Sei serio? 500 Cioè Ma mi spiegate che cazzo Guardate Una munizione di un arpione 382 dollari Cioè sei un po' Un gran figlio Di una burrica Cioè guarda le mie armi Invece quanto valgono Che magari fanno anche Più danni delle sue Valgono 500 dollari Ma vai a far Si potresti ammazzare Il pezzo di merda Si potresti ammazzare